non avesse oltrepassato mai le ombrose Simplegadi volando verso la Colchide per cercare il vello d'oro. Medea, la mia padrona, non avrebbe preso il mare verso Iolco e le sue torri con il cuore sconvolto dall'amore per Giasone. Ora, invece, tutto le è contro. È ferita nell'affetto più grande. Giasone ha tradito la mia padrona e i figli e si è unito a una principessa. Ha sposato la figlia di Creonte, che regna su questa terra. E Medea, infelice, offesa, odia anche i figli, non prova gioia a vederli. Ho paura che mi dici qualcosa di tremendo. Il suo cuore violento non sopporterà di essere offesa. Io la conosco e ho paura che immerga la spada acuta nel suo petto oppure uccidi gli sposi, attirando su di sé sciagure più grandi ancora. Sciagurata che sono! Infelice! Quanto soffro! Ahimè! Vorrei morire. Soffro pene strazianti. Maledetti figli di una madre odiosa, possiate morire insieme a vostro padre e che questa casa precipiti in rovina! Perché? Perché non mi colpisce il fulmine celeste? O Zeus, o terra, o luce, sentite! Sentite risuonare il grido della sposa infelice. Cos'è questo desiderio folle di un abbraccio mortale? Non invocare la morte! Perché? Perché? Vuoi affrettarla? Tu quittes le pays, tu pars en exil avec tes deux enfants, et qu'on se dépêche. Je me suis chargé moi-même d'exécuter mes ordres, de te voir partir hors de nos frontières. Creonte, perché mi scacci di questa terra? Ho paura di te. J'ai peur que tu fasses à ma fille un mal irréparable. De nombreuses raisons font que j'ai peur de toi. Tu es savante. Tu es habile dans les arts néfastes et tu souffres de coucher privé de ton mari dans le lit conjugal. Et puis, des rumeurs me reviennent. Tu menaces le beau-père, le gendre et la fiancée de quelques coups.
lequel je veux parer. Attends. C'est mieux pour moi, Médée, que tu me haïsses aujourd'hui, que de souffrir et de pleurer après. Hai paura di me? Hai paura di subire un'offesa? Non temere, Creonte. Non sono in grado di nuocere ad un re. E poi, tu, quale torto mi hai fatto? Hai dato tua figlia all'uomo che ti piaceva. Ma quest'uomo, che è il mio sposo, io lo detesto. Godetevi le nozze e siate felici, ma lasciate che io rimanga in questa terra. No! Pao plutôt! La decisione è prise! Per le tue ginocchia! Per la giovane sposa! Ti supplico! Tes paroles sont perdues. Tu ne pourras pas me convaincre. Non ascolti le mie preghiere? Mi scacci? Plus que toi, j'aime ma maison. Tu es folle? Va-t'en! Me ne andrò, ma per un giorno solo. Per questo giorno lascia che rimanga. Voglio pensare a dove rifugiarmi. A come mantenere i miei figli? Poiché dei figli il padre non si cura, abbi pietà di loro. Sei padre, anche tu. Mon cœur n'est en rien celui d'un tyran. J'ai eu souvent pitié. J'en ai souvent pâti. Je vois bien que j'ai tort, à présent, d'y céder. Mais tu auras ce que tu veux. Mais je t'avertis, si au jour de demain, je vous trouve encore, toi et tes fils, à l'intérieur de nos frontières, tu mourras. Mia sorte è disperata. Chi potrebbe negarlo? Ma non finirà così, credetemi. Gli sposi novelli avranno da lottare e non poco dolore attende il suocero. Pensi davvero che lo avrei brandito se non per tramare al mio vantaggio? Non gli avrei rivolto nemmeno la parola. Non lo avrei toccato con le mani. È stato tanto sciocco da concedermi di rimanere un altro giorno. Eppure, poteva scacciarmi dal paese e stroncare così i miei piani. Ebbene, in questo giorno io farò morire tre dei miei nemici. Padre, figlia e marito. Coraggio, Medea! Tu discendi dal sole, sai molte cose, e poi sei una donna. E noi donne, per natura, siamo incapaci di belle azioni, ma nelle arti del male siamo molto esperte. Le acque dei sacri fiumi risalgono alle sorgenti stravolta e la giustizia ha sconvolto ogni va.
valore. Gli uomini meritano inganni, vacilla la fede negli dèi, ma la fama manterrà la mia vita. Io avrò gloria e tutto il sesso femminile sarà onorato. Nessuna voce infamante colpirà più le donne. Le muse dei poeti finiranno di cantare la nostra infedeltà. A noi non ha concesso Apollo, signore delle melodie, il suono divino della lira. Avremmo fatto risuonare un inno contro la razza dei maschi. Sulla sorte delle donne e degli uomini, il tempo, nel suo lungo cammino, molte cose potrebbe raccontare. Un'indole selvaggia è un male senza rimedio. L'ho constatato spesso, questa non è la prima volta. Se ti fossi piegata al volere dei più forti, potevi rimanere qui, in questa casa. E invece... Per i tuoi discorsi folli, ti fai scacciare dal paese. Continua pure a dire che Giasone è il più infame tra gli uomini. Non mi importa, ma per quello che hai detto contro il re e sua figlia, è una fortuna che ti sia toccato solo l'esilio. Infame! Non trovo parola peggiore per definire la tua viltà. Osi presentarti a me, essere odioso, il più odioso me, agli dèi e a tutto il genere umano. Non è segno di coraggio, né di audacia, guardarmi in faccia dopo tutto il male che mi hai fatto. È impudenza soltanto, il peggiore dei vizi umani. E dopo tutto quel che ho fatto per te, tu mi hai tradito, infame, con una nuova donna. E avevi dei figli! Se non fossero nati, avrei potuto perdonare questa nuova unione. Non c'è più fede nei giuramenti. Quante volte hai stretto la mia mano? Quante volte hai toccato le mie ginocchia? Infame, era tutto vano. Le mie speranze sono state tradite. Quando giunsi qui dagli Orco, trascinandomi dietro sciagure irrimediabili, quale fortuna migliore per me, esule, se non sposare la figlia del re? E non perché ti odiassi, come tu lamenti. Volevo la cosa più importante, vivere bene, con larghezza, allevare figli, vivere felice. Siete fatte così voi donne, tutto funziona se funziona il letto. Ma se qualcosa va male, ciò che era bello e buono diventa detestabile. Sarebbe meglio che gli uomini generassero i figli in un altro modo, che le donne non esistessero. Così non ci sarebbero più guai. Non venirmi di fronte con la tua aria onesta e la tua lingua sciolta! Mi basterà dirti una cosa. Se non eri un vile, dovevi celebrare le tue nozze con il mio consenso e non a mia insaputa. Cerca di capire. Non è per amore di una donna che ho sposato la figlia del re, ma per salvare te, per dare ai miei figli dei fratelli di sangue regale che fossero il sostegno per la nostra casa. Non voglio una felicità così amara, è una ricchezza che mi strazza il cuore. Non voglio più discutere. Se per te, per i figli, vuoi del denaro che vi sia d'aiuto nell'esilio, parla. Sono pronto a donare con mano generosa. Se rifiuti, sei pazza. Non voglio nulla, non devi darmi nulla. I doni di vivere non portano fortuna. Vattene!
troppo violento non procura agli uomini né fama né virtù. Ma se Afrodite giunge con moderazione, è una grazia divina, senza pari. Ottea, non colpirmi mai con la freccia del desiderio. La freccia del tuo arco d'oro che non lascia scampo. Mi protegga il pudore, che è il tono più bello degli dei. Oh dea tremenda, non sconvolgere il mio cuore con la brama di letti altrui. Non suscitare liti furiose e discordie senza fine. Abbi rispetto per le unioni pacifiche e vigila con saggezza sui letti delle spose. Oh patria mia, mia casa, non c'è pena più grande che essere privati della patria. Vorrei morire prima di vedere questo giorno. Morire, vorrei morire prima di vedere questo giorno. Salute a te, Medea. Credo che quello, per gli amici, sia il saluto più bello. E a te salute, Egeo. Come mai sei qui? Da dove vieni? Vengo dall'antico oracolo di Apollo. E per quale risposto sei andato fino al mondo del mondo? Per sapere in che modo possa avere dei figli. Non ne hai avuti in tutti questi anni? Non ne ho avuti. Così ha voluto il Dio. Ma tu, perché hai quegli occhi tristi e il viso così afflitto? Un marito che è l'uomo che giova nella terra. Che dici? Spiegati meglio. Giasone mi reca offesa senza che io gli abbia fatto alcun male. Vuole imparentarsi con la famiglia del re. Questo è il suo amore. Ti prego, ti supplico, abbi pietà di me e della mia sventura. Non lasciarmi andare sola in esilio. Accoglimi nella tua terra, in casa tua, e che gli dei ti concedano i figli che desideri. Possa tu stesso vivere felice. Non sai quale fortuna hai trovato in me. La tua sterilità avrà fine. Ti nasceranno dei figli. Io conosco farmaci potenti. Quello che chiedi? Io te le concedo, Medea, e per molte ragioni. Gli dèi innanzitutto, e poi i figli che mi prometti e che sono ormai il mio unico pensiero. Ma questi patti, quando sarai giunta nella mia terra, io ti ospiterò, come è giusto. Ma prima devo dirti questo. Da Corinto non sarò io a portarti via. Se arriverai alla mia casa, ti darò asilo e non ti consegnerò a nessuno. Ma da Corinto devi andartene da sola. Verso i miei ospiti non voglio essere colpa. Ti rivelerò tutti i miei piani. Non ti farà piacere quel che dico. Mandarò a Giasone uno dei miei servi per pregarlo di venire da me, e quando sarà giunto, ne parlerò con gentilezza
gli dirò che sono d'accordo con lui, che ha fatto bene a tradirmi per sposare la figlia del re. È una decisione utile e saggia. Ma gli chiederò che i miei figli rimangano a Corinto, non perché voglia abbandonarli in un paese ostile, esposti agli oltraggi dei nemici, ma perché penso di uccidere la figlia del re con un inganno. Li manderò da lei a portarle dei doni, le manderò dalla sposa perché non li scaccia da Corinto, con un peplo sottile e una corona d'oro. Se prende questi doni e se ne adorna, morirà in modo atroce insieme a lei, chiunque la tocchi, perché saranno intrisi di veleni potenti. Penso a quale azione compirò dopo questa. Scoppio in pianto. Ucciderò i miei figli. Oh. Oh, terra, oh, luminoso raggio del sole. Guardate, guardate, la sciagurata donna, prima che levi la mano assassina sui suoi figli. Ma tu, luce divina, fermala, fermala, scaccia dalla casa la sanguinosa Erinni, strumento di un dio vendicatore. Oh, terra, oh, luminoso raggio del sole, guardate, guardate, la sciagurata donna. Thank you.
Mi hanno dato anche a mani. Eccomi. Non posso rifiutarmi. Anche se mi sei amica. Dunque ti ascolto. Che cosa vuoi ancora da me? Per le cose che ho detto prima, Giasone, io ti prego di perdonarmi. Devi sopportare i miei furori in nome delle prove d'amore che ci siamo scambiate fra di noi. Ho riflettuto fra di me e mi sono detta: che stupida che sono. Cos'è questa follia? Perché mi oppongo a coloro che prendono sagge decisioni? Perché mi metto contro i sovrani di questa terra e contro mio marito? Lui fa quello che per noi è più utile. Sposa la figlia del re, vuole dare dei fratelli ai miei figli. Così pensavo. Ed ho compreso la mia stupidità grande, il mio inutile furore. Ora, invece, ti approvo e penso che fai bene a procurarci questa parentela. Figli, venite qui, figli. Fatevi avanti. Abbracciate vostro padre. Saltatelo insieme con me. E insieme a me dimenticate il rancore di prima. Ecco, la pace è fatta. La collera è svanita. Prendete la sua mano. E le tue parole mi piacciono, Maria. E per quello che hai detto prima non ti biasimo. È naturale che una donna si infuri se il marito combina nuove nozze, ma hai capito col tempo qual è la decisione giusta. Sei una donna saggia. E voi, figli? Vostro padre ha cercato di darvi il maggior bene possibile. Ma i figli? Chiedi a Creonte che non debbano andarsene anche loro, in modo che tu stesso possa allevarmi. Non so se riuscirò a persuaderlo, ma voglio provare. Chiedi a tua moglie di supplicare il padre che i figli non vadano in esilio. Lo farò. Lo farò e spero di convincerla. Anche lei è donna. E in questo anch'io ti aiuterò. Manderò i bambini a portarle dei doni. Fra i più belli che esistano già al mondo, prendete, figli, questi doni di nozze, portateli alla figlia del re, sposa felice. Metteteli nelle sue mani, non potrà disprezzarli. E poi, tornate da vostra madre, portando le buone notizie che essa ha tanto desiderio di sentire. O terra, o luminoso raggio del sole, guardate, guardate la sciagurata donna, prima che vedi la mano assassina senza figli. Ma tu, luce di
divina, fermala, fermala, scaccia dalla casa la sanguinosa Erinni, strumento di un Dio vendicatore. Oh terra, ultimamente luminoso, guarda tu sei sole, guarda te, guarda, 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 e quanta speranza avevo riposto in voi, pensavo che mi avreste assistita nella mia vecchiaia, quando fossi morta mi avreste sepolta con le vostre mani in una sorte invidiabile. Dolci illusioni, ora salite. Madre! Madre! Vostra madre non la vedrete più, passerete anche voi ad altra vita. Ma perché mi guardate così, figli miei? Perché mi sorridete come per l'ultima volta? Devo fare? Lascerò impuniti i miei nemici? Perché ridono di me? No, devo usare questa mia debolezza rapita. Such horrible thing has happened. Get thee away, my dear. Fly. Che cosa accade? Perché dovrei fuggire? The maiden princess lieth, and Hazael the king, both murdered by thy poison fire. Mi porti una bellissima notizia! Sei un benefattore, un vero amico. Ma ora parla, amico, e senza fretta, dimmi come sono morti. Se la loro fine è stata atroce, mi renderai ancora più felice. When thy two children, hand in hand entwined, came with their father and passed on to find the new made bridegrooms, the maiden princess drew the flowered gowns forth and sate her down to her arraying. Bound the golden crown through her long curls and in a mirror. Fair. Arranged their separate clusters, smiling there at the dead self that faced her. Then aside she pushed her seat and paced those chambers wide alone, her white foot poising delicately, surpassing joy in those gifts was she, and many a time would pause, straightened, and wheel her head to watch the long fold to her heels sweeping. And then came something strange. Back, with crooked steps and weak groping of arms, she walked, and scarcely found her old seat, that she fell not to the floor. Strangling among your laurel boughs.
And there they sleep. At last, the old proud father and the bride, side by side. Tutto è deciso. Ucciderò i miei figli, subito. E me ne andrò da questa terra. Non voglio indugiare. Abbandonare i figli ad altre mani. Vecchie nemiche delle mie. Fatti coraggio, anima mia! Che cosa aspetti a compiere questo gesto orrendo e necessario? Prendi, povera mano mia, prendi la spada e avviati sulla strada del dolore. Non essere vile. Cerca di dimenticare che sono figli tuoi. Dopo piangerò. Anche se li uccidi, tu li hai amati. Sventurata Medea! Creonte,
che ha combinato il matrimonio non doveva cacciarmi da questa terra impunemente. Chiamami pure Belva, se ti piace. Ti ho colpito al cuore, come meritavi. La mia sventura è la tua, anche tu soffri. Se non dovrai ridere di me, il mio dolore è gioia. Che madre crudele ed educata, figli. Per la follia di vostro padre siete morti i figli. Sono vivi invece e chiedono vendetta. E gli dei sanno bene chi è la prima causa di tutte le sciagure. Sanno anche come ignobile il tuo cuore. Odiami pure. Le tue parole, io le detesto. E io le tue. È facile dirsi addio. È quello che voglio anch'io. Ma come? Lascia che pianga e seppellisca questi morti. No. Io li voglio seppellire con queste mani. Li porterò nel tempio di Eratraia perché nessuno dei miei nemici possa far loro oltraggio profanando la tomba. Tu morirai di mala morte, come giusto. Vorrei baciare le labbra dei miei figli adorati. Ora li chiami, ora li vuoi baciare, ma prima li scacciare. Lascia che tocchi i loro teneri corpi. No, mai. Tu parli al vento. Zeus, nell'Olimpo, è arbitro di molti eventi e molti si compiono per volere degli dèi contro ogni speranza. Ciò che è atteso non si avvera e per ciò che non è atteso, un Dio trova la strada.